Mama Volume 2, il nuovo disco del Laboratorio del Suono Ensemble. 12 canzoni che toccano l'anima. Speranza e disperazione si intrecciano. Storie di donne e di uomini che cadono e si rialzano. Storie che gridano al mondo che cambiare si può. Testi di Ernesto Olivero. Musiche di Mauro Tabasso. Laboratorio del Suono Ensemble, Mama Volume 2, in tutti i negozi di dischi e gli store digitali. Info sermig.org.